Fabio e la sua chitarra palermitana. Che è un inizio di qualcosa di nuovo per la musica siciliana. Fabio, insieme, insomma, abbiamo ravanato negli archivi di musica siciliana le mitiche registrazioni dei lavoratori che un tempo cantavano e si accompagnavano nel lavoro con la loro voce, anche per darsi ritmo. Abbiamo studiato questa cellula primaria della nostra musica. Abbiamo bypassato tutto il folklore, il folklorismo, diciamo, di molti gruppi in costume, e siamo giunti alla vera fonte di persone che lavoravano e cantavano e si esprimevano ispirandosi non si sa a cosa, sicuramente a una grande tradizione. Questa tradizione noi non la conoscevamo. Nonostante io scrivo da 10 anni in dialetto, nessuno mi ha mai parlato di questa cosa, nessuno me l'ha mai consegnata, eccetera, eccetera. Proprio sono stata figlia di una grandissima curiosità che a un certo punto ci è venuta e siamo andati a trovare queste cose, questi archivi polverosi, e li abbiamo studiati, e ha cambiato il nostro modo di vedere la musica, ma anche la vita e il mondo. Quindi questo è un primo risultato, questa chitarra che sentite con questo suono così particolare, così obliquo in alcune note, così al limite dell'intonazione, diciamo così. È una nuova intonazione, anzi una vecchia intonazione. Fabio ha studiato molto la possibilità di trasformare il suo strumento, ha cercato la doppia corda come il mandolino, come molte chitarre simili, strumenti a corda del Mediterraneo. Lavora con un'accordatura aperta, che è un'accordatura che consente di... Sentite la differenza tra un'accordatura di chitarra e un'accordatura aperta. Questo è già un accordo, qui no. Come appunto gli zampognari, come alcuni strumenti arcaici, soprattutto le zampogne del palermitano. Vabbè, non vi faccio tutto il pippone etnomusicologico, però insomma è uno strumento molto prezioso, e quindi dobbiamo incoraggiare questa attività di Fabio Rizzo nella ricerca sul suo strumento. Quindi facciamo un applauso. Facciamo sentire un pezzo che si chiama Cammina Vasata.
voce, via il suo nome, via il suo